1923 mio padre assieme a De Giovanni e Luigi fondarono la De Giovanni e Melandri, che praticamente producevano torchi continui, macchina tecnologicamente più avanzata in quegli anni. Era un lavoro stagionale in quanto il torchio continuo si vendeva soltanto prima delle vendemmie per lavorare nel mese di settembre-ottobre, e praticamente il resto dell'anno le macchine riposavano. Stradone negli anni 60 era una strada utilizzata da noi ragazzi del ghetto. Giocavamo a pallone 7-8 contro 7-8, era l'unica strada asfaltata del ghetto quindi era un campo di calcio, in poche parole. Era stata un'azienda dove ogni tanto portavamo fuori le macchine e le verniciavamo in mezzo alla strada. Praticamente, non avendo l'impianto di verniciature all'interno, le verniciavamo nella strada perché non c'era passaggio, e quindi così ce l'abbiamo fatta anche lì. Ho fatto le medie a Lugo, dalle medie sono andato all'Istituto Tecnico di Forlì, mi sono diplomato perito meccanico e praticamente lì ho imparato a disegnare le macchine. Il primo esperimento è stato nell'azienda di mio padre, e ho cominciato a disegnare una macchina che allora necessitava nelle cantine, una macchina inclinata perché la vinaccia che usciva andava a alimentare un'altra macchina successiva, quindi senza bisogno di rompere la vinaccia e di trasportarla da un'altra parte, avevamo disegnato la macchina successiva in modo tale che potesse entrare il prodotto dalla macchina inclinata precedente. Quindi questo qui è stato una delle prime linee continue di pressatura dell'uva. Comunque rimaneva sempre un prodotto stagionale, per cui le difficoltà di impresa a gestire un prodotto stagionale erano sempre abbastanza difficili, così che cominciamo a produrre anche il filtro pressa, che questa è una macchina che lavorava subito dopo che avevano lavorato le macchine di pressatura, e non solo andava per la filtrazione delle fecce, ma andava anche in campo ecologico, dove c'erano impianti di depurazione, quindi compreso anche il comune di Lugo, per esempio, andavano come parte finale questi filtri pressa che toglievano la parte solida del liquido, e questa è stata un'attività che non soltanto andavano anche in campo industriale, in particolar modo i minerali, sia per l'estrazione del rame, dell'alluminio e di tutti i minerali prima di essere trasformati in metalli. Quindi è stata una macchina impegnativa ma molto importante, perché ha allenato l'azienda a fare cose importanti, conoscere settori diversi, conoscere attività diverse all'interno dell'azienda come produzione, quindi materiali diversi, perché il filtro pressa ha delle piastre in alluminio fatte di fusione, quindi abbiamo conosciuto tante tecnologie per produrre questa macchina, e siamo stati i primi in Italia a fare questo tipo di attività, per cui ci fu riconosciuta una leadership in questi settori, e con questi impianti abbiamo reso più facile la gestione delle aziende, in quanto si produceva tutto l'anno. Nel tempo ci fecero fare un nuovo stabilimento per produrre soltanto i filtri pressa, stabilimento che abbiamo ceduto nel 2011, il reparto filtrazione che occupava allora 120 persone, oggi è una delle più belle aziende di Lugo. Quindi con questa macchina qui riuscimmo a ridurre molto lo scompenso di fatturati che faceva l'azienda. All'inizio cominciamo a avere anche il tempo per
trovare il modo di organizzare meno l'azienda, in particolare lo studio tecnico, la ricerca, e in quegli anni lì comincia a nascere l'azienda che ci troviamo ancora tutt'oggi e vendiamo in tutte le zone del mondo dove viene prodotto, dove c'è uva.